C'è stata una sequenza impressionante durante la notte di attacchi a Postomat, 3 attacchi tra le 2:30 e le 4:20, sono stati devastati i locali, incendi, evacuazioni, ci saranno disagi per settimane. È stata veramente una sequenza impressionante di esplosioni che ha scosso la notte tra venerdì e sabato in Veneto. Sono stati attaccati 3 sportelli Postomat che sono stati fatti saltare in aria a Mogliano Veneto, Noale e Onigo di Pederobbe. I colpi appunto hanno causato danni molto importanti non solo agli sportelli automatici ma anche agli edifici che li ospitano. Sembra che in tutti i casi sia la stessa banda che si muovevano a bordo di un SUV al momento le foto che sono arrivate dai vigili del fuoco sono veramente impressionanti, sembra quasi una guerra, una battaglia. E purtroppo quando succedono queste cose, oltre diciamo ai danni enormi, oltre al fatto che qualcuno potrebbe anche ferire qualcuno anche in maniera molto importante, poi viene tolta la possibilità alle varie comunità di poter utilizzare questi servizi e sappiamo che con la rarefazione che c'è stata enorme di istituto di credito e di bancomat, avere un ufficio postale funzionante è una cosa veramente importante e chissà per quante settimane ci vorranno ancora prima di poter ristrutturare gli uffici postali di queste 3 località. AF Energia ci trovate in Viale Mediterraneo 135 a Sottomarina, da lunedì al venerdì 8:30, 12:30, 14:30, 18:30. Offriamo il servizio luce, gas, prezzo fisso, prezzo variabile, telefonia, fibra o ADSL per famiglie, imprese e condomini. Qui da noi potete effettuare anche il pagamento delle vostre bollette a una commissione ridotta di 1,30 euro.